Adesso è il momento di un cantante Adesso è il momento di un cantante, prego, prego, faccia, faccia Valerio, iomine! C'è bisogno, no, perché tu la pausa, Valerio mi ha guardato, siccome ho esperienza Ha detto, mo mi chiama, mo mi chiama No, dice, c'è quanto, no, c'è la sua mena, dice, quanto te conoscono il premio, capito? Ecco, no, ragazzi, questa sera, allora, posso dire, questa edizione siamo di una tempistica, di un ritmo pazzesco Però presentalo bene, su, faccia Allora, ragazzi, ma iomine è cammaricera, iomine è le viscere, è proprio Napola È Napola È Napola, capito? Quindi quando dici iomine, dici le viscere, dici i quartieri, dici i suoni, dici anche le percussioni Dici, dici le contaminazioni, dici il mondo, dici tutto Ecco perché si chiama solo iovine Ecco, così non dobbiamo aggiungere niente Certo? Certo? Cioè, tutto, solo iovine Proprio iovine, solo iovine, solo iovine E tra l'altro Perché si sono accese queste luci, diciamo Perché si sono accese queste luci? Non c'è capito Perché si sono accese queste luci? Ma mo tu canti e si spingono, hai capito? Ah sì Tornerà tutto come prima Vuoi vedere? Ora mi canti? Ah, devo cantare È certo È secondo te E se no il premio come lo guadagni? Che vi canto? La mia preferita La tua preferita Lui la conosce La tua preferita Quella che ci fa ballare tanto Quella che mi fa ballare tanto Perché ci sentiamo tutti napoletani Ok, ok, ok Giovine! Grazie Che ci fanno? Fa tutto quello che stanno Troppo bello Che stanno Come dice Fra Napolitana Addo stonga stonga Parlo in italiano strano Sono napolitana A giro per il mondo Riconosco i miei fratelli dall'accento Napolitana Yeah Questa è la mia identità Sono nato proprio qua A Rofra Rindeviga E questa città Nel frattempo mi sento Cittadino del mondo Addo stonga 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 Sembacca Sono giamaicana africana Sono nata a Milana Sono napolitana Sono giamaicana africana Sono nata a Milana Sono napolitana Yeah Sono pakistana Palestinesa Nini sono dalle quale Anambanese Sono da Torina Sono da Caimana Sono cittadino Non è napolitana Yeah Esce un sole Criaturo vanno a scuola A fatico non si trova E non voglio più aspettare Esce un sole E graduro vanno a scuola Sono bene sti mani Ma non siamo a metà Come ricefrà Sono giamaicana africana Sono nata a Milana Sono napolitana Sono giamaicana africana Sono nata a Milana Sono napolitana Reggae Reggae Grazie a tutti voi Grazie a Barbara E a Toto Come ricefrà Oho Oho Una cosa che potesse fare l'italiano Fossei sembra Parla un napolitano La lingua più diffusa Da Roma a Milano Com'è Il principale prodotto De sportazione italiano Noi Non emigriamo napolitano Son più di ciniotto e cinquant'anni Che ci collochiamo Non emigriamo napolitano Sano più di ciniotto e cinquant'anni che con lui iniziamo, Napoli, Napoli, Napoli che colori, gli ori, ti dolori Napoli con l'orgoglio, arraggio, prego, tu sei Napoli, altro codio, codio, piglio insieme a Napoli, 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 Napoli ti cadono in Italia, sono l'ultimo in una grande Napoli, ci siete o no? Ci siete o no? Come riceverà? Sono giamaicana, africana sono nata a Milana sono napolitana sono giamaicana, africana sono nata a Milana sono napolitana sono giamaicana, africana sono nata a Milana sono napolitana sono giamaicana, africana sono nata a Milana grazie Iovine grazie no, che vado boh, in domenica hai combinato sto poco e boh, niente premio ma uno se ne va silenziosamente ah così, quattro ah già c'è il premio c'è il premio c'è il premio grazie, grazie per questo splendido premio grazie Barbara come sempre no, che la va a FN a così, ti preoccupi grazie Gaetano è come l'anguilla la prendi dalla testa se ne fugge dalla coda è uguale, è così quella perciò ha preso sei contenta? quest'anno hai scelto tu la canzone sei contenta com'è andata? ho scelto, sì grazie a tutti voi per la partecipazione a questo brano lo voglio bene assai grazie grazie a te per questo premio allora, talmente dal sound che sono rientrati da fuori sono venuti a ballare ecco perché se sono chiamati sono tutti gli ammai no, ma che le è successe allora è successo così ci capita la tarandella è successo c'è la pausa tu hai lei ha detto no, non c'è la pausa ok ma faccio salire a Iovine che quando fa Napolitano comunque succede esatto quindi ho fatto da ritorno per il secondo piatto sei come quel disco che mettiamo noi DJ quando dobbiamo riempire la pista sei quello bellissimo ti piace questa definizione molto vintage allora non viate a fumire il sigaretto per cortesia perché se no non so che andrà da canzone grazie grazie a tutti grazie è un momento importante grazie